Il fatto è che studiare, studio io, buon di motta, buon di mio E giocare, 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 gioco io, buon di motta, buon di mio E scusa sai, ma l'atleta chi lo fa? A colazione, a scuola, a merenda, me lo merito, merito io Buon di motta Buon di classico, al cacao, alla ciliesa Uno più buon di dell'altro